Questo video contiene parolacce e urla se sei sensibile, schippa questo video, per favore. Oh, sono da dietro che spingono il cazzo suo due. Ma che cazzo peggio hai? Perla sta pronto qua sotto. Ti sta sentendo. Vai Perla, oggi si mangiano carne umana, oggi si mangia Perla. Uccisa da Nicola Fetticola. Non ho armi, non ho armi. Quando c'era, certo, infami, infami, non ho armi. No, non posso venire da te. Ci sono io. No, non posso venire da te. Posso venire da te. Non mi serve il lutto. Lutto. Ho trovato il lutto. Oh, c'è il lutto. No, ho sbagliato, ho sbagliato. Oh, c'è tutto il lutto, scopo uno. Wow, sei troppo forte. No, è molto fischio. Vai. C'è tutto. Ah, sì. No, non ho sbagliato. No, non ho sbagliato. Oh. Sì, mi fai. Sbagliato mi stanno sparando. Non essere. Non si stanno. 28, 28. 28. Dove sta? Non mi sono? Eccolo. Stanno morendo, dai. No. Non si stanno. Ho trovato un cecchino. E' un cecchino. Sparano. ci vado stanno qua stanno qua eccolo morto uno io ho fatto 160 in testa uno craccato oggi siamo super cari si uccisi attiravano dando il cecchino te lo giuro c'è anche l'accento dietro io c'è gente no stavo sparando allo zaino ma ora l'astro un altro qua no non abbiamo detto non cadevamo rossafero attento sono cattivissime uno morto c'è un altro messaggio ok fammelo dare a questo un attimo che mi prende un po tutto l'amore un po del suo l'homitra e per me tra ii attraverso ii no non direi che Ehm Oh, oh, oh Ginggina 28, 23 Oe, distrutta Sopra, sopra Nascosta ne ce spuglia Spara Eh, se ne ce spuglia non lo vedo Sò disgraziato rio testo non vedo nessuno o un livello 39 andiamoci messo non è via c'è l'amico Spamma come uno Spamma tantissimo Gli ho fatto dieci Ok bravo Mamma mia come spammava questo Eccolo vai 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 Mamma mia che male che gli ho fatto Mi sparano mi sparano Ce la dobbiamo andare Io me ne devo andare per forza Se riesci tu No ci stai inseguendo Ma ci stai inseguendo Loro si pensano che abbiamo poca vita Perciò stanno venendo Arriva C'ho un minato indecente Io sono dentro il palazzo dei Dowling Scappa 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 La gente ha pensato come a noi Gli ho messo jump No sul tetto No No C'è il team da me Sanno che ci sono Arrivo Non posso per scappare c'è No Per agnadele Ci abbiamo Attento vieni a vedere Stanno qua E sarò per curare Eppure loro si stanno curando Focando forever Eh sta qua mi sa il tizio Che? Vieni con me Ma il mio Questo è tipo qua Eccoli Eccoli Stanno entrando No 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 Non pushare Non pushare Moriremo Volamente No no Sì No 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 Ma c'è Oh Morto uno Pure l'altro Vai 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 stai Oh oh Sanno riavviando Sanno riavviando Vabbè pensiamo a questo Dai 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 Oh C'è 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 Come ti resta Guarda quanto Vendì Dio Che ci avevano questi Mi lascio qualcosa Vendì Dio Prendi la corona Prenditi la corona Prenditi la corona Guarda quanto l'ulto Che ci sta Noi sta Ecco Dobbiamo andarci nel safe Siamo tre team Non muoverti così Alla capo di cane Vieni andiamo nei palazzi Andiamo nei palazzi Deve non ci possono vedere C'è gente Attento Oddio che paura Resta qua Resta qua Resta qua Chiudiamo la porta Se no facciamo così Però per farci Ma non dobbiamo camperarci Andiamo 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 Non so se stanno sparando Scusa Piano piano Siamo Alla due Se non la so Attento Vai tra due Uno Spam Lì Ma Ho Ma Ho Ho fatto malissimo Altro che Craccato Se tocca La safe Muoio Praticamente Ma No Io devo Costruire Però Attento Fatti Fatti i tetti Fatti i tetti Che è stato superiore A noi No no Non così Non così Attento Io ho paura Io ho paura No la safe Dove sta il tizio? Sta sotto? Oddio Oddio No c'è muoio dalla safe Mi sa C'ho tipo 8 di vita Dai è tutto bloccato E loro Sanno in safe Moriremo dalla safe Mi sa Eh Ce n'è anche un asco Va vai Entro Mettiamoci Va ci va ci va ci Tanto Ormai Io un colpo di pompa Questo qua mi uccide Sta sopra di noi Eh si Stanno pure curando L'altro è dietro L'altro è dietro Guarda che mi muoio Eccolo Sta sotto Sta sotto Sta sotto Mi muoio Non posso scendere Cura mi Cura mi Cura mi Oddio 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 Se quello sotto E quello sotto È abbastanza forte Eccolo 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 Venti tre Venti tre Spamolo Spamolo di brutto Venti due Pusciamolo Pusciamolo No che pushare Che pushare Che c'è poca vita Sono morto Ok no Scusso Ma non ho fatto Scusso Ma non ho fatto sopparte Mamma mia Che partita Signori Che partita Io mi salvo la clip